il fabbro e il suo cane un fabbro aveva un cane e quand'egli lavorava il metallo il cane si addormentava quando poi pranzava gli si andava a mettere vicino egli allora buttandogli un osso gli disse dormi lione sciagurato quando matto l'incudine tu dormi ma quando muovi i denti subito ti svegli la favola censura gli uomini pigri e sonnacchiosi che vogliono vivere sulle fatiche altrui